Corre l'anno 2023. Ci troviamo immersi nel meraviglioso mondo del quasi futuro. Sì, avevamo grandi aspettative. Autovolanti, viaggi nel tempo, forse persino androidi pronti a fare le nostre faccende domestiche. Evidentemente qualcosa è andato storto lungo la strada e oggi ci ritroviamo a fare i conti con la cruda realtà dell'era moderna. Le auto rimangono ben salde a terra, le code infinite sulle autostrade di Ferragosto sono una testimonianza dolorosamente visibile, i viaggi nel tempo restano confinati nei libri di fantascienza e gli androidi, tanto attesi, sembrano aver perso l'invito al nostro futuro. Ma al culmine di questa triste resa dei conti con le nostre aspettative, quattro luminari hanno voluto risvegliare l'ingegno umano portando a noi il beer pong robotizzato. Che idea di merda. Sarà il video più stupido del canale. Signore e signori, benvenuti nel beer pong del futuro. Noi non sappiamo assolutamente se tutto ciò accadrà in tempo zero o reggerà. C'è dello scotch. Allora, non cagate il cazzo, il bicchiere più di così non lo possiamo riempire, altrimenti... Ma le vedrete subito le onde anomale che si creano quando comincia ad avere gli scatti epilettici? Già, già fa le penne quando parte. Siamo con Dado e Scud. Bella. Volevo esserci. Dado voleva esserci. Cinque cazzo di ore per venire in macchina fino a qua. Ci teneva a fare beer pong con il robot aspirapolvere. Le regole sono del beer pong classico. Bisogna far rimbalzare la palla e farla entrare in un bicchiere. Io farò bere Scud, Scud farà bere Andrea, Andrea farà bere Dado, Dado farà bere me. L'unica cosa che dobbiamo fare è delimitare il campo. Quindi, prego, ingegnere... Utilizziamo gli avanzi del nostro parquet. Oh, questo è il mio ginocchio. Questa è l'area di rimbalzo e lì gira il rumba. Comincio io? No, comincia il rabò, credo. Dai vita alla macchina, figa. Venti la polizia. Tu. Grazie. Ok, ci siamo. Cazzo. È un attimo fotone tutto. Guarda i bicchieri nuovi di spawn come vanno. Vado io. Complimenti. Primo errore. Dove lo vuoi Dado? Dove lo vuoi? Quello lì. Quello lì adesso. Se ruota non si capisce un cazzo però. Quattro round. Quattro round, li spacchiamo. Facciamo i beer pong con il gin, figa. Loro sono dei pro player di beer pong. Pro player? Fanno solo quello. Cioè, loro fanno solo festival di giocare a beer pong. Ecco perché sei bravo a fare questo. Io ho diviso l'ufficiale giocatore di basket, Reggio Emilia. Grissimbon, Reggio Emilia. Grissimbon, Reggio Emilia. Lo l'ho portato apposta. Cioè, mi tornai, eh? Ma chi tocca avere? È tu. A te. A io. Lasciala in terra quella. Ma non voglio sporcare il tappeto. Mangiala. Non trovavi? Non è commestibile. Non vorrei dirti ma non è commestibile, scav. Settiamola lì. C'è l... Eccolo lì, sì. Giù, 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 giù. Beh, eh. Bella spassata. È fresca, ancora fresca probabilmente. È fresca, sa di polvere. Perfetto. I bicchieri erano puliti, nuovi. Tirati fuori dalla lastoviglie un minuto fa. C'ha pure la lastoviglie il segnalino. E prendi la polizia. Giù in fondo. No! Porco, zio. È vero che scala fino a due centimetri? Devo alzare la saracinesca, arrivo subito. Prende un bassolo e inizia a spaccare per terra, tira su il legno. Ah, questo è un bel battiscopo, eh? Quindi devi detectarlo come tale. Se lo porta a casa adesso. Madò, madò. Insiste, si vuole buttare. Eh, dai che ci arrivo. Eh, dai che mi lancio. Eh, dai che mi lancio. Lo faccio, lo faccio. Let's go. Eh, vabbè. Ah, pro player di sta ceppa. Penoso. Ti piace la birra? No, tanto non la bevo. Pallo! E non la bevo manco io. Ho preso il ferro. Lo vedo un po' assetato. No. Minchia, tre mesi di stacco. Ha fatto l'acceleratina però, eh? Sì, ha fatto lo scordo. Guarda. Dio me. Dai, così sarebbe barare. Vai, sbrigati. Fammi bere una birretta, Dado. Così sarebbe barare. Dado, ma a che torna di giocavi? Scusa, eh. Ma, oh, l'ho rimessa lì, eh? Adesso bevo solo io. Mi sa, eh, qui. Mi sa proprio di sì. Raga. Grissin, Borreggio Emilia, mica pizza e figli. Io mi alleno con i migliori. Farebbe ridere se beve se solo cante. La prossima pallina me la stuccio nel culo. Hai degli strani kink. Tipo banco. Giù, giù, giù. Io vorrei delle patatine però anche. No, no, vai, vai. Tocca a me? Sì. Porco. Hai dato un'è. Buono, lunghissimo. Non hai ancora preso la misura, Dado? No. Devi prevedere dove andrà. Polizia completata. Puttana, ho detto che devi smuoverci ancora. Balla, puttana, balla. Dai, zette, devo parlare col mio robot. È matto. È matto. Sta cercando di tornare alla base, è per quello. Però senti che è silenzioso. Quando torno alla base è il meglio. Non trovo la base. Fai Andrea. Ficano a tre. Ma è balla, balla fortissimo. Poppo, poppo, deve per lui, eh. Hai fatto 40 tiri, cioè. Io. Sfigato. Perdete. Perdete. Com'è, buona? No, no. Buonissima. Fresca. Lo lascerei in modalità di tornare alla base, mentre cerca casa, che è silenziosissimo. Finché non esplode. No, no, no. Ma bisogna andare in corso. Ma come sgasa? Vabbè, finirà male. Ma devi rimbalzare qui la palla. Ma tanto, ma sai, l'eroe, ma no. Che vuoi? No, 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 non vale, dai. Attacchi a cazzo. Non vale, non vale. Sì, è quella male. Dai. No, beh, io sono torpo storto. Io non posso neanche... Non mi posso neanche mettere dritto a tirare. Dai, dai, bevi un po', va. Conscioltezza messo dentro subito. Ti penso io a far bene il dado. Cazzo. Deve essere... Ma devi rimbalzare, eh. Delicatissima. A rimbalzare, a rimbalzare. Ma non vale. Anni e anni di alcolismo. Così. Te lo flexo così. Bevo con la palla? Ho trovato una sorpresa. È iniziato a andare fortissimo. Ah, più velocità adesso. Ha tolto i pesi come Goku. Ha tolto i pesi come Goku. Vado io. Però mi metto bello comodo. Il signorino vuole essere comodo. Dai, ho cambiato una sega. Oh, schiuma. Oh, tantissimo. Era bello, era bello. Era bello, era bello. Dai, andrei a portare a casa. Andrei manca la tecnica proprio, eh. Ma hai capito un cazzo? Qui devi rimbalzare. Sono abituato. Mettiamo un po', te lo faccio subito così. Bello, bello. No, corto, corto. Un bastardo. Bisogna molleggiare? Andiamo a molleggiare, devi... Oh, io becco solo i bordi, eh. Bocce. Vai a coglierle. Ho finito le palline. Ce n'è una che vede un po' sotto la scuola di Scud. Sarà fruttata. Vai Giovanni, un momento. Faccio il long shot. Non ci siamo. C'è, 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 lì, lì, lì. Impossibile trovare il segnale della stazione. È ingettivato, Dado. Comprì la spagliazza. Dado, l'hai rotta. Tira fuori la pistola, perciò di merda. La mia stazione di ricardo e BAM. Guarda che ti entra tra poco in braccio, di salto. Voglio spingerelo. Te lo dico. Fa un po' di chiama papà. Ti chiedevi anche i soldi. Raga, one man army. Beviamo stasera. Allora, la penitenza ci sta. Se non ne azze cade manco uno, in due la penitenza ci sta. E che penitenza ha? Vi offriamo due birre che non avete bevuto. Due pugni nei reni. Calci nelle palle. Che schifo. Hai beccato quella sola di scarpa. Sì, sai sì. Non c'era niente. È perché stava girassi. Doppio ferro interno. Ma non si beve. Uno zero cinque valeva questo qua, eh. Madonna mia. Ha spento la luce. Cos'è che ha spento la luce? È caduta sul pallino della luce. Pensa se staccava la prolunga. Non avete idea. Ha beccato l'interruttore della sabata e rischiava di far saltare tutta la registrazione. Se faceva saltare anche quella telecamera lì, eh. Ma lì, c'è. Oh, ho dato. Bevi quella merda adesso. È quella infangata questa, eh. Ecco perché così. Croccante. No, così marrone. E poi lo lecchi da... Buono. Ha un retrogusto di palle. Che non dispiace, però. Palle uomo. È quel palle però simpatico. Oddio. Questo era bello. Sita nelle piante. Questo era bello. Sei fermato, figlio di putt... Eh, vabbè. Io vorrei un po' di concentrazione. Non vale. Eh, niente, Dado, mi spiace. Che gasburro negli spantasbronkers. Com'è? È il mio momento. Dado, sei una segue. Eh, lo so. Mi sta ingroppando il coso, però. No, ciccio, di là devi andare, di là. Bravo. È il suo miglior amico. Si chiama Francesco. Virbulini. Dai, Giova, fallo bene, ma ho il cascad. No, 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 no. Ma va perdendo birra dappertutto. Aspetta, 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 aspetta. Ah, smerdato tutto. Sta lagando i circuiti. Ma guarda qua. Ma è più birra sul tavolo che non sto conoscendo. Eh, dobbiamo sbrigarci perché ho bisogno di aprire il tavolo prima che si imbarchi tutto. Ah, bastardo. È sempre vedibile, è molto di più di prima. Uf, io sbronzo adesso il robottino. Sì, vabbè, ha bevuto. Ma dove cazzo va? Oh, matto sgravato. Abbiamo bisogno di più palline, ragazzi. Siamo delle sega. Eh, con due, con due là in fondo è davvero difficile. Cioè, da là te lo metto col lancio singolo, se vuoi. Senti, come i Brian, cioè... Allora... Come i Brian, non lo so. Vorrei esserlo, ma non... Inauguriamo la valerità del lancio singolo. Ma ribalti i bicchieri. Ma va. Prego. Adesso tutti i lanci singoli. Eh, quello ha detto Giova. Eh, si può. Si può anche fare con il rimbalzo. No, mi piace così. Facciamo schifo uguale, comunque. Parlate per voi. No, ma perché qua l'ho fatto così lungo? Era facile. Giovanno! Non te l'ho da buono. No, vabbè. Vale un po' e un po'? Ma tira come vuoi. Sì, quello che ti fare, ormai... Oh. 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 Oh, ferro. Oh. Oh. No, troppo, troppo, troppo. È impossibile trovare il segnale della stazione. Da fermo, spawn. Follia. Dai, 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 dai. Sì. Ma ho capito, così. Sì. Sì. Mamma mia. Vabbè. Ho beccato il logo centrale. Il laserone. Una vergogna. Sì, ma questo era un tiro. Dai, non è vero, non è vero, non è vero. Dai, come è, come è, come è? Parco. Vabbè, basta, vi prego. Abbiamo perso e se lo abbiamo notato è scato. No, no, no. No, no, no. Sono venuto qua apposta. Ho fatto 5 ore di macchina per giocare a sto gioco. Lo voglio finire tutto. Ma, eh, vabbè. Neanche citando, penso. Ho sprecato tre tiri. Sì, sì. Porco, si è girata all'u... Beh, beve spawn. Ma che schifo, è sgasata. Eh, beh, è ovvio, a parte di... Sta venendo la malattia con la C. La cirrosi epatica. Cancrena? Attenzione all'idea geniale del... Posso? No. Fai scam. Si gode! Si gode! Bevi lei un po' una, va. Basta, basta. Finita la challenge. Che merda. Senti quanto è sgasata sta roba? Sembra manco più birra. Sembra tipo brandy. Dai, limone caldo. Che bontà. Che schifo. Completamente sgasata, sapeva di piscio. Ragazzi, spero che questa troiata vi sia piaciuta. Ringrazio Dado e Scad per essere passati. Ciao. E niente, per oggi è tutto. Noi ci vediamo alla prossima. Ciao. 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 Ciao.